Accensione motore principale 4, 3, 2, 1 Sei un idiota Tom Senti Silia, dobbiamo seguire le passioni Tu hai la robotica e io voglio essere un grande nello spazio Perché non ammetti che la mia mano robotica ti fa senso? Non mi fa senso Ok, va bene, mi spaventa Ho incubi in cui sono inseguito da enormi artigli della morte Basta Tom, è finita, finita Memoria del robot sincronizzata e pronta Questo sì che è strano Non mi fa senso Non dovresti essere giù? Non dovresti essere giù? Mi ho sentito parlare ieri notti Non è colpa mia, sai? Non dovresti essere giù Sei pronto? Ma certo che lo sai, sei una rockstar! Com'è la shoe, Barley? Abbiamo circa dieci minuti! Oh, bene, perfetto! Tutti pronti! Via tutti i sistemi! Se tu muovete avanti, muovete il culo! Via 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 via! Così, avanti, coraggio, fuori! Perfetto, tutto sotto controllo, Tom! Tom, eccola la! Ora, tu la ami! È la tua passione! Sei tenero con lei! Sei onesto! Sei tenero! Ricordale cos'è l'amore! Tom! Grazie! E questo? O amor! È la tua passione! Ti等i a fare? Ma? Ma? Reggio! E la tua passione! Ma? Te? Ma? Ma? Eee, accioni! Sovra scrittura Memorien Corsu! Sei un idiota, Tom! Ops, scusate, scusate, scusate. Senti, Silia. Dobbiamo seguire le nostre passioni. Tu hai la robotica. E io voglio essere un grande nello spazio. Stanno arrivando! Abbiamo due minuti! Due minuti! Veloce, Tom! Vivocissimo! Perché non lo ammetti che la mia mano robotica ti fa senso? Senti, Silia. Ero giovane. E' stupido. Ma non è un buon motivo per distruggere il mondo. Perché dice questo? L'abbiamo già provata, questa! Annullare! Cagliare! No! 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 Tu mi hai spezzato il cuore! Lo so. Mi hai dimenticato sulla terra! No! Ti dovrei solo schiacciare! Mi... Mi dispiace! Tch! Bella questa! Non è colpa mia! Stavolta! Silenzio sul set! See? No! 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 Tu... ... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.